Quando ho perso l'anno scorso mi hanno fatto fare una cosa umiliante Jebou amatebou E così il cicciolardone cede Se hai bisogno di me sono in camera mia a mangiare cereali Mezza ciotola di cereali Marge, voglio che tu, mia moglie, scelga la mia squadra di fantafootball Io non sono molto ferrata sul fantafootball Il nome della mia squadra è somewhere over the goal bow E la password è verso irritato Scegli con Dio tesoro E tu mangia i broccoli Martin ha preso lezioni di autodifesa di nascosto E ora è qua fuori che sta pestando Nelson Quei pugni ciccioni sono una furia Non l'ho mai visto delle mosse facendo Sembra un match bello bello Ed ecco il tuo biglietto per un posto in prima fila No, no, non mangerò mai quei luridi mini alberi Oggi io mi metto il gilet Adesso non li mangio di certo quei broccoli Papino, la fantaselezione è appena finita Ti ho preso cinque kicker Il gioco consiste nel dare calci, no? Tu invece li mangi come questi broccoli Basta, questa storia deve finire Guarda che se non vai al lavoro ti licenzieranno Troverò un altro lavoro Chi non assumerebbe un uomo che non cede? Posso dirigere una prigione o essere uno del sud? Mi è venuta un'idea Ma mi servono i broccoli Questi due frullati sono di aspetto e sapore esattamente uguali Uno dei due però ha i broccoli frullati dentro Bart sceglie uno dei frullati e lo beve Forse ha mangiato i broccoli Forse no, nessuno lo sa Quindi nessuno dei due ha ceduto E quindi questa diatriba finirà Ah, va bene per me Ci sto Ah, meno male Oh no, i broccoli L'hai fatto apposta Adesso pulisci il tavolo con la lingua Avanti, lecca Brutto, macarocco, lecca Tengo che Omer e Bart abbiano dei problemi Che non abbiamo il potere di risolvere Ci rimane solamente una cosa da provare E... Sollevare Rimettetemi il sacco in testa Voglio dormire ancora un po', per favore Dove siamo? Io non lo so Mangia i broccoli No Siamo su una barca di altri tempi Siamo stati rapiti No rapiti Embarcati a forza Ma chiamo Capitano Bodovic Tua moglie Vi ha iscritto una settimana in mare Dove dovrete amarenai Mancerete amarenai Usarete tecniche terapeutiche Per risolvere un conflitto padre-figlio Compa Amarenai Perché posto migliore non c'è Per risolvere i problemi dei rapporti Che sulla barca che cura un rapporto La barca che cura il rapporto Perché va in porto Fichissimitico Fichissimitico Ciuccellone, per colpa tua Stiamo su una stupida barca terapeutica A me, ciuccellone L'unico ciuccellone su questa barca Sei tu e gli altri ciuccelloni Non dovremmo fare qualcosina Stiamo facendo Stiamo facendo Trasera in contatto Io so Che Bart e Homer Sono già migliori amici Me lo sento Oh, c'è un messaggio Della lega del fantafurbo Di tuo padre Sono collegata a suo nome Lenny ha usato la parola Ifo Mamma, sono scherzacci Lo sai che i maschi Dicono cattiveria Che loro hanno